Buona, scura, scura, rimando da sotto. Stai su un po' le spigite le gambe, dai. Buon apporto, Paolo. Che troppe? Che c'è il Manoia? Non c'è la vera. Non c'è la cosa. Se non è vicino, non c'è la mano. Non c'è la mano. Non c'è la mano. E troppa? Vai in merda. In merda. Tu riscaldare le gambe, non c'è la polpaio. E la polpaio. E sotto in piedi, no. Lo riscaldare. No. Non c'è la polpaio. Non c'è la polpaio. C'è la polpaio. E' la polpaio. Por Roma. 為 laεve. Me si peuge. V endless dans 식으로. Quanto baio. Quindi v onde. Dietro. Grazie. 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 Stop. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.